Ora, intanto che parte il falò, le fiamme che vengono appiccate, incominciate dai volontari del GOR, possiamo anche recitare qualche filastrocca tipica per Sant'Antonio. Io posso dire un verso e voi lo ripetete. Viva Sant'Antonio! Ora ripetiamo. Sant'Antonio del Purcell. Sant'Antonio. E suonava il campanello. Campanelle se rompu. Sant'Antonio s'è scondu. S'è scondu sotto una porta. Gh'era là una donna morta. Donna morta la parlà. Sant'Antonio le scappà. Scappa sotto un sidelin. Un sidelin, il sidel, il secchiellino. Salta fuori un bel ratin. Ratin, il topolino. E il ratin l'ha mordu, l'ha morsicato. Sant'Antonio l'ha piangiù. L'ha piangiù per un bel pes. Sant'Antonio che l'era vec. Sant'Antonio l'era vec. Ho bisogno di un'info, Manzo. Perché Sant'Antonio sarebbe morto attorno ai 100 anni, quindi è vero che ha concluso la sua vita a un'età molto veneranda, auguriamocela per tutti. Viva Sant'Antonio, viva il falò!